Grande gioia, felicità ed emozione, in modo particolare nel ricevere certi riconoscimenti così importanti dal tuo territorio. Credo che poi sia la soddisfazione, il premio a una vita di impegno professionale, di serietà, di impegni per il territorio, per i tuoi clienti, per la tua famiglia, per gli amici, per tutto il mondo che c'è intorno. Signora Liva, posso chiederle se tra gli ingredienti di questo successo c'è anche il vostro amore? Tanto, è la base. E io dico che quando si fa una scelta di un lavoro come quello che abbiamo fatto noi, c'è il fuoco della passione, se no non puoi farlo. Volevo chiederle anche, so che qui ad AgriFood lei presenta anche questa idea di cucina a chilometro zero. Ma non solo chilometro zero, perché chilometro zero ormai sono più di 40 anni. L'innovazione sarà proprio non prendere nessun elemento dal territorio e cercare di essere autonomi nel produrre le nostre energie e soprattutto anche un grande rispetto per i rifiuti zero che saranno dedicati all'agricoltura biologica. C'è tutto un grande progetto che sarà sicuramente un'evoluzione della ristorazione del futuro. Ecco, ma quando sente parlare di farina di grillo, granchio blu, carne sintetica, cosa pensa Don Alfonso? Sarebbe un disastro, basterebbe che tutto il mondo mangiasse di meno, perché si mangia troppo, e che usassimo di più le cose naturali. Io vedo che nei giovani fanno grandi usi di hamburger, tutte queste cose qui. Se li incominciano a sostituire con fagioli, ceci, lenticchie, stanno meglio, vivranno più a lungo e serviranno anche il pianeta, perché solo attraverso un'agricoltura seria e sana si può mantenere l'ambiente. C'è invece un sogno che ancora non avete realizzato? Stiamo realizzando. L'ultima follia, stiamo trasformando il Don Alfonso tutto ecosostenibile. È l'azienda agricola, è l'ultima grande follia della nostra vita. E lo stiamo facendo con tutta l'attenzione, con tutta la passione, che siamo pazzi noi due, però abbiamo i figli più pazzi di noi. Quindi non è facile, abbiamo fatto una scelta molto dura, però ce la faremo.